Oh! Babbo! Pinocchio, apri! Babbo, non posso! Non ho più le gambe! Che vuol dire non c'hai più le gambe? Pinocchio, apri! Non ho più le gambe! Aspetta, aspetta, eccomi! Pinocchio, babbo, veloce! Pinocchio! Pinocchio, ecco! Ecco il babbo, eh! Il babbo sta arrivando! Non ti preoccupare! Ma guardala! Ma com'hai fatto a bruciarti i piedi così, Pinocchio? Mi sono addormentato con i piedi sul fuoco! Ti sei addormentato con i piedi sul fuoco? Pinocchio! Ma devi stare attento! Se non venivo io, che facevi? Ti bruciavi tutto? Eh? E ora come si fa? Me li rifai? No! Perché se te li rifaccio scappi un'altra volta! Così impari! Dai, ma ti prego! Ti ho detto di no! Appena ti ho fatto che hai imparato a camminare, via! Sei scappato via! Ti ho cercato tutto il giorno! Non te li rifaccio più! Ti prego, babbo! Ti prego, babbino! No! Dai, me li rifai, ti prego, babbo! Pinocchio, ora dormi su, stai buono con le gambe! Stai buono! Fermati!